No, ma c'è la malizia Finchia Finchia Subito Ora siamo Rick e Shane Rick e Shane Rick e Shane alla riscossa Oggi lo possiamo pure scassare Scassiamo io, scassiamo io Scassiamo io Dio mio Non devi scendere Andiamo Andiamo, andiamo, andiamo Andiamo, andiamo Visto, visto, dove sono? Visto Sono rientrati Andiamo, andiamo Marcelli, ti fumo, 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 fumo Dai, vai, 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 vai Ci serve a cambiare macchina Ah, ma... Allora, vediamo un veicolo vicino Ma, cos'è la polizia che cambia... Attento! Muoviti, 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 muoviti Cazzo ma con la macchina della polizia via, di fronte non ti far uccidere tu prendila sali andiamo vieni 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 io non sono niente no no non sono niente fermati fermati via, via, via via, via sali, sali sali, sali l'ho ucciso mattene, mattene mattene, mattene c'è un altro, c'è un altro io sono da terra vieni da me a me mi vuole uccidere mi vuole uccidere guardate mi vuole uccidere mi vuole uccidere a me dai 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 Auro c'è una macchina con le siti del mio Auret! Auret! L'ho preso in testa L'ho ucciso! L'ho messo giù! Preso! Preso! Ucciso! Pappa K corri corri! Mi fai entrare! Come fate male? Andiamo! Ma c'è qualcuno? Va un c**o! Vai! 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 Scusi! Mi ha chiesto la polizia! No la benzina! E qui lì la benzina! La macchina c'è una polizia! Fiuuuu! C**o! Mi hanno sfatto le spalle in questo tempo, sono qua con dettore, ammazziamo questo, nooo, dentro, mamma, non uscire, non quittare, non quittare. Ah, vado a vedere un attimo, sospese in area giustamente, vabbè, forse ce l'avviamo. Ah, una K997, tu ce l'hai? Sì, vabbè, vabbè, vabbè. Qua, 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 qua. Adesso, c'è un amico però. No, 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 non mi fa uccidere, non mi fa uccidere, non mi fa uccidere. L'ho preso! Forse un watch a seguiti, un watch a seguiti forse. Qui c'è un'armatura, vieni, dentro il bagno. Sì, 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 sono tutti due, sono tutti due, vieni qua. Vieni qua! Vieni qua! Vieni qua! Vieni qua! Vieni qua! Non c'è un retro! Vieni qua! Vieni qua! Vieni qua! Vieni qua! Vieni qua! Vieni qua! No, aspetta! Vieni qua! Vieni qua! No! Cacassi tu, vai! No, basta, basta, basta! Da dietro! No, non ancora! Da dietro, no! Ho detto exit to early, una cosa già, ma non senza exit to early. Ma che no, ma che no! Ma che no? Tricield. Vieni qua, ma che no! Va bene qua violating! Che è church? fa una mira di merda un bar ho preso, ho messo giù ma era una mira di merda no dai non mi fa uccidere vieni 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 no c'è un altro dai dimmi che ce la faccio dimmi che ce la faccio in tempo alla macchina arrivo dalla gravata via dietro gli alberi dietro gli alberi mare non so sparare t'hanno vista ti stanno circondando no che invece si a destra a destra stanno copotando un altro non ingaggiare vattene via vattene via mare quello ti scassa adesso ammazzai il compagno almeno no vabbè no vabbè mitico Tony ahahah ho solo preso il veicolo c'è uno vicino a te c'è uno sta venendo verso di te vieni sulla tua casa preparati stai entrando te stai entrando nooo ma fa un culo ma ora pensa non ho capito che era da dietro però vabbè io ho guardato davanti dove dirmi sul retro chi era per entrato davanti è nascosto nella stanzetta si sta curando appenzi a sinistra a sinistra alla stanza firi puttana strunf quanto si stanno cagando adesso aiutaaaa ALCOLO preso preso sparigli di nuovo è fermo stai fermo ok morto ok ora ci abbiamo un soggetto da solo eh lo senti passeggiare lo senti eccolo ah bastardo scendi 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 io si sono sceso che cazzo è ma ho massacrato nooo manca a me ma che è sta cosa forse è un fucile a pompa viola vabbè ok l'ho sentito pure io fermo completamente minchia lo metto lo metto lo metto uno è morto vieni qua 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 ha aperto la cosa dell'amico suo ha aperto insieme nooo nooo non attorno io dream è la mia spalla al mio spalla nasconditi nasconditi vai Tony Vang col Ma ma ne?